Sì, hai paura, Faust? No, non ho paura di te. Non ho paura delle apparenze ridicole che ti diverti ad assumere. Non ho paura delle tue corna, del tuo corpo belloso, del tuo piede a forcuto, del tuo muso di caprone. Io sono Faust, è buono a te, e potrei diventare il tuo padrone. L'ora è dunque suonata? L'ora è suonata, e ti ordino a dimostrarti. Bravo, mi piace che tu me lo chieda così, in ginocchio. No, non lo scherzi, è una cosa! Cateria, mio, non ti ho chiamato! Troppo tardi, ti ho obbedito, eccomi. Dove sei? Voltati e mi vedrai. Come sei, che aspetto hai? Non ho né corna, né piedi forcuti, né ali di pipistrello. Mi riconosci? Non vedo niente. Coraggio, guarda meglio. Eccomi qua. Hai paura di te stesso. Il diavolo, come vedi, ti rassomiglia. E parla con la tua voglia. Mi chiamo Mepisocade. Non sei molto gentile con chi per obbedirti è venuto da tanto lontano. Forse preferisci vedermi sotto le apparenze di uno dei tuoi studenti. Ti ricordi con quanto rispetto ti ho salutato? Se il giorno della mia morte entrerai in possesso della mia anima. In Mato Faust, tutto perfettamente in regola. In Mato Faust, tutto perfetto. In Mato Faust, tutto perfetto.